Il nuovo scalino dell'IMU, l'imposta municipale unica che ha sostituito l'ICI previsto dal decreto Salva Italia 2011, salva chi, che interviene sull'incremento della rendita catastale, e la nuova tassa, la Tares, sui rifiuti e i servizi risultano l'ideale abbinata, per così dire, nel dopo elezioni, che conferma la vocazione della politica nostrana a non perdere le vecchie abitudini di garantire un impegno che pesa sempre sulla realtà produttiva, dunque trainante dello stivale, mai sui troppi, ed è un'espressione riduttiva, privilegi della casta cosiddetta. Un 2013 che, come ha denunciato Confindustria Padova, rischia di mettere al tappeto la già sofferente, per non dire agonizzante, economia del Veneto. Se a questo si aggiunge che con l'adeguamento citato le aziende saranno costrette ad un esorbitante esborso supplementare, 40 milioni di euro complessivi per un'imposta interamente incassata dallo Stato e che, stante la necessità dei comuni di far quadrare i conti, potrebbe essere esposta al rischio di un innalzamento dell'aliquota da parte degli enti locali per garantirsi il gettito eccedente, e qui l'esborso arriverebbe all'astronomico ammontare di 170 milioni, il quadro potrebbe risultare addirittura peggiore del già fosco orizzonte prospettato. Ad essere interessati da questa poco incoraggiante situazione fabbricati industriali, alberghi, ma anche teatri, case di cura e centri sportivi. L'appello, per cui si è scomodato lo stesso numero 1 di Confindustria Euganea, Massimo Pavin, è che i comuni responsabilmente non infieriscano sulle piccole e medie aziende, sollecitando una concretizzazione di quell'impegno della politica a rivedere il famigerato patto di stabilità che paradossalmente riduce ai minimi termini le realtà municipali più virtuose. I numeri impietosi li snocciola la CGA, l'Associazione Artigiani di Mestre. Un commerciante pagherà tra i 4.450 e i 4.670 euro, un artigiano tra i 6.940 e i 7.200 euro ed una piccola società dai 4 ai 10 dipendenti cifre variabili tra i 17.700 e i 25.700 euro. E poi ci meravigliamo se l'economia langue.